ed eccoci qua florida golfo del messico ragazzi guardate che acqua guardate il colore della sabbia bianco perla chi sono quelle due? la mamma e la figlia? guardate che splendore florida grattacieli a sfioro di acqua esattamente golfo del messico Gerta e Greta non è uno scioglilingua madre e figlia la star del web è YouTube guardate che bello il puntile giro panoramico tese abbiamo la tese guardate che acqua non arriva fino all'aggiù bye bye from florida il canale youtube Greta Stasi seguiteci attivate le notifiche aggiungete un bel pollice all'insù bye bye